Sono impegnato alla cabina di regia insieme alla collega Yolanda Gentile di Vada. All'azione Una mano all'anziano. Nel progetto Reti Vitali il servizio è disponibile dalle 9 alle 12 del mattino. In questi mesi di attività iniziati a maggio e che si concluderanno a dicembre, abbiamo ricevuto parecchie telefonate di persone anziane, sole, bisognose di compagnia, ma soprattutto di un intervento tangibile per sostenerli nei loro bisogni quotidiani. Il più delle volte la richiesta era di accompagnamento all'ospedale piuttosto che alle visite mediche, piuttosto che la spesa quotidiana. La cosa interessante è che si sono fatti avanti anche le figlie, in particolare, di questi anziani, preoccupate del fatto che ad agosto magari loro non c'erano, o piuttosto che per una serie di situazioni loro personali di lavoro o familiari non potevano essere sempre presenti alle risposte dei loro cari, e quindi si sono interessate per coinvolgerci nell'aiuto quotidiano che noi diamo, anche collaborando con altre associazioni in rete. Mi vengono in mente degli esempi, insomma, ne vorrei citare qualcuno. Uno in particolare di una signora che in carrozzina non poteva più scendere le scale, e in rete con appunto le altre associazioni abbiamo trovato il sistema di darle delle indicazioni per ottenere degli ausili speciali che l'ASL passa, che è appunto una specie di trattorino che accompagna nel scendere le scale piuttosto che a salirle, e questo per lei e per i loro familiari è stata una cosa eccezionale, perché così permette anche a questa signora anziana di poter uscire e prendere un po' d'aria. Il numero attivo dell'associazione IASI Pronto Anziano, che risponde alle richieste delle persone che hanno bisogno, è il 351 10 32 745, attivo dalle 9 alle 12 dal lunedì al venerdì.